Quarta corsa di questo 20° convegno 2026 con l'Ippodromo del Savio. È la quarta prova anche del Riccardo Grassi Driver Award 2026, premio Rotary Club Cesena Valle del Savio. Numero 1 è Batman Griff con Gennaro Mitrano, 2 a Stecca Dimar Daniele Cuglini, 3 Capitan Harlock Romano Tamburrano, l'attuale leader della classifica con 17 punti, 4 a Heaven Rose Simone Mollo, 5 Barolo Griff Mario Minopoli Junior, chiude la prima fila 6 Eldo di Cavallina con Lorenzo Talpo Junior. La seconda fila è composta dal 7 Dark Angel Fee Antonio Greppi, 8 Falco Trio Federico Esposito, dal 9 Blackfire Horse René Legati, il 10 Timotei Mona con Ferdinando Pisacane. La macchina accelera, si chiudono le ali, partiti. Davanti a tutti Heaven Rose, ma a destra abbiamo già Barolo Griff e Eldo di Cavallina che ci provano, ma non sembrano riuscire nell'operazione. Prova a scendere in seconda posizione, a parcheggiare Barolo Griff, l'operazione non riesce perché chiude il varco a Stecca Dimar con Daniele Cuglini che si mette in seconda posizione, quindi 14,6 per partire. Non sembra invece deporre le armi il numero 6 di Eldo di Cavallina, che continua a marciare in terza ruota, impedito nella discesa in seconda ruota da Barolo Griff. Ecco, l'operazione riesce ora, quindi Eldo di Cavallina dopo 400 metri riesce a scendere prima in seconda ruota e poi va addirittura in prima posizione. 29 i primi 400 metri, una bella spesa soprattutto per chi se n'è dovuta fare una parte addirittura in terza ruota, ma comunque Eldo di Cavallina ora comanda una sbandata improvvisa all'ingresso della retta delle tribune, ma si riesce a compensare questa sbandata all'esterno. Quindi Lorenzo Talpo e Eldo di Cavallina davanti a tutti, ma adesso arriva velocissimo Blackfire Horse che sicuramente non farà rifiatare l'avversario. 800 metri in un minuto esatto, quindi la coppia di quelli che sono davanti si chiamano Eldo di Cavallina alla corda, Blackfire Horse dietro. Poi abbiamo Heaven Rose che prova a seguire Eldo di Cavallina, ma è richiamata comunque dal suo driver. Dietro di loro si muovono un po' di cavalli, tra cui anche Timotei Mona che sta cercando il momento di incominciare a dare la punta per uscire in terza ruota. Sembra riuscire a sfondare a 400 metri dall'arrivo e la cosa succede, quindi davanti a tutti è passato Blackfire Horse che si prende una mezza lunghezza di vantaggio, viene inseguito da Timotei Mona con Ferdinando Pisacane, prova a resistere Eldo di Cavallina alla corda. Gli altri cavalli che provano a risalire sono comunque impediti dal fatto che ci si sta aprendo a ventaglio. 15,5 la curva, si entra in retta d'arrivo René Legati con Blackfire Horse, prova a darsi la gamba ma manca ancora qualcosa, deve resistere Blackfire Horse, arrivano in tre su di lui e sul palo probabilmente Dark Angel Fee Antonio Greppi che riesce a fare probabilmente il primo posto. 15,6 la media, 2,5 abbondanti per il rotolo completo di questi 1660 metri, un arrivo davvero avvincente che probabilmente premierà Dark Angel Fee Antonio Greppi che batte proprio sul palo il Blackfire Horse che era riuscito a sfondare a 400 metri dall'arrivo. Guardiamo le altre posizioni, il numero 3 dovrebbe essere Capitan Harlock in terza posizione a precedere il 10 di Timotei Mona e il numero 6 di Eldo di Cavallina. Quindi probabile bella vittoria per Dark Angel Fee Antonio Greppi, per il signor Daniele Dannoglio. Dark Angel Fee, questa femmina di 7 anni da Bird Parker e Mille Luci FI.